Io dopo questa volta ho messo che fino a settembre Attenti Attenti È troppo lontano È troppo lontano Attenti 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 È troppo lontano È troppo lontano Scappa ragazzina Scappa Non è ancora pronto Scappa Devo avvicinarmi Attenti E' il padrone E' via Vado Sì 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 vado Vai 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 La donna Infatti la donna è che era vicino al boss Scappa ragazzina Scappa Ahahahahahah Contra a bordo Spettacere è fuori dalla mia portata scappa ragazzina scappa ahahahahahah portano in mezzo fattori è troppo lontano ma c'è un prezzo da pagare non ho un bersaglio attenti aspetto in steria non c'era nessuno fantastico bordi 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 si si bordi scappa ragazzina quanto è di percentuale? dovremmo pulire se possiamo pulire, pulire, pulire se c'è la bozza e se lo curiamo se noi ne giù io lo faccio chiunque abbia fatto la cosa si liberi è troppo lontano bozza a bozza usata per bozza state sul bordo imps sul boss, imps sul boss, giocatevi tutto attenti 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 E' fuori dalla mia portata E' scendato adesso Aiuta il tuo fedele servitore O potente insalte Attenti Attenti Ok Assurto avvicinati Mi dovete avessi avvicinato il cazzo di roba Stai avvicinati pure qua Albo se vuoi Facciamo shout E' vieni porca Che cazzo Ragazzi non so dove andare Per non stare sotto Cura, cura, cura Ressatemi anima E' c'è quella cosa Forse non è Ressate anche Oblek Noi, noi, noi Noi Resta là che lo scosto io Attenti Sono gli occhi di nuovo maledetti Eh questo è critico Guardate gli occhi E cercate di evitare quelli Guardate gli occhi E' fuori dalla mia portata Attenti E' il suo vero potere Noi, noi, no Li porto via Abbiamo zona che c'è troppo casino Occhio alle poste rosse che se non lo curano 8% Dai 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 Prendi la terra Attenti V 3 Dovremmo resistere E' preso 1%. fatteli bene gli occhi Adesso si è fuori Fate bene gli occhi Fate bene gli occhi 1% Questo Dolenza curato quanto è morto anche molto è morto anche dei muti fate di piacere valori infel portato via attenti come da tradizione oscar alla carriera cleanest kill of the year ragazzi non per dire non per dire ma mi sa che l'ultimo colpo io l'ho tirato io con un getto di lava è non bravo non dirla monile 425 ma loro però si è beccato tu merita un grande valore virtuale 2000 gold mi ha dato la monettina in realtà si è pagata giusta quella che ho che non so neanche se lo uso io ce l'ho anch'io 425 droppati normal bene ragazzi bravi tutti e con questo non so come non lo mettiamo in farmi devo ancora fare già in una ragione grazie